Vito come che fai il canottiere adesso? Sì, è vero. Lana di fuori e cotone dentro. No, come la volta che magliette dell'ana piccante. Sì, che con te i cavalli ti arrivi come una carta geografica. E te che disegni amorosa, vai cerca dal Bormero. Boxer. Adesso va di moda questi. Cioè, mi vedo, ma scusate, ma perché si chiama boxer? Non so, diciamo così. Forse perché, sì, mo è a bestia che sotto ti fa una straie! Che sia vero! Da che mo è che boxer? Qua non sa. Scusa, sto qua questo sì, un Wonder Bra? Questo sì, che avevamo detto niente tu si intenda! Oh, queste sono le regole! Questo sì, un trofeo di guerra questo qua! Dite sia il mostro di Firenze e altro che la tua sentiera no mai! Sempre a tocchi! Ma che era? C'è stato che aveva un bel numero questa qua, eh? E io era un parco di divertimenti? Cosa dici? Pagare E volete? Sì! E Federico? Federico chi? Federico Micheon. Lo sta dicendo che non ti ricordi di Federico Micheon? Tony e Federico ieri sempre insieme, i tre porcellini mi chiamava. Federico Micheon. Federico Micheon. Quello alto. Il soprannome è il soprannome Eiffel. Sì, è alto. Con i capelli rossi Sì. e reti a punta. Che io chiamavo Star Trek. Ti ricordi? E che aveva la faccia. da mona. E sai cosa che fa Federico Micheon. Sai cosa che fa Federico Micheon? Cosa fa Federico? Non è il direttore della banca. Federico Micheon. Direttore dell'agenzia 3 qua in centro della Cassa di Risparmio. Oh, ti lo vedevi, non ti davi neanche un franco. Un vero franco! Io tu l'ispettore capo della finanza, Pasquale! Pasquale Esposito. E che aveva un soprannome, cosa che lo chiamava? Natalino, Pasqualino Natalino, Pasqua Natale, cioè così. Due A, Pasqualino in gara. E chi è? No, è l'ispettore capo della finanza. Della finanza. Con che faccia da monare? Ma Ma tutti quanti qui con faccia da monare, devono diventare direttori, ispettori, comandanti, laureati. E non altri? E non altri come sia che non altri? Guardi che erano gli unici due svegli, due più furbi, due più intelligenti, due più colpi della compagnia. Alla fine siamo restati gli unici ancora qua a fare i buoni. Ma no, perché quello si è molto attaccato ai veri valori della famiglia. Sì. Esatto, che effettivamente questo qua, uno, grazie a questo nuovo sistema, che è la, come si chiama, fecondazione artificiale, si è in grado di decidere i caratteri del nascituro ancora prima della nascita. Punto maschio, Punto femmina, punto alto, punto basso, punto magro, punto grasso, punto furbo, punto uomo, punto mona. guarda che voi, sì. Guarda lo sa che quasi una roba che se vai in America, se vai in Svizzera, qua puoi fare tutti No, oggigiorno si diventa una roba molto popolare, sì? veramente a portata di tutto. Uno per esempio va al supermercato, Sì. del supermercato, settore carriera, al settore su gelati che sa già e promette pronto. Basta che non capita come mia cugina, che fa l'errore che carietà i gamberetti Findus e dopo 9 mesi è nata una ragosta. Non sta a piangere tesoro. No. Tua mamma non poteva avere fiori e ora si è fatto imprestare l'utero da tua nonna. Che però non sei tua mamma, non sei tua nonna. E suo marito non sei tuo papà, sei tuo nonno. E mi sono così a sorella tua mamma, cioè tua nonna, sta via. Che razza di così suonato? Mamma! Nonna, mamma, nonna, nonna, mamma, mamma, nonna. Sì, è vero, questa è l'unica soddisfazione che ti regalai per avanti la tua vita. E poi in 2 ore, magari 8 ore mi tocca suare. E poi ieri invece era un tipo un po' originale, sì. Non so neanche se dire se moderna o all'antica. Non so neanche capire. Era semplicemente contraria a tutti i contraccettivi. Sì. Era semplicemente all'inizio del mese a me comunica i giorni buoni. 7, 14, 21, 28. Questo è il giorno del fatto, però. No ragazzo no. Amore! Caro, vieni qua subito di corsa,
Dai, rapido! Se io cuore. Questo sì, rapido! Cosa che sei? Spartami figlio! Tutto me fiore! Oh, Maria Santa! E il tappeto persiano nuovo! Cosa c'entra? Guarda quanta! Guarda che lei è un genio, tutto sommario! Guarda che forma! Appare una scultura di pomodoro! Perché mangiare il minestrone? Ma che mangiare? E che colore! Che bel terra di Siena bruciato intenso! No, come quelle Tonevoda, tutta sana! Ma questa cosa è una casa, è un cesso, tutti guai che... Ma... Vai tranquilla, guariva mamma. So anche massa che guardare una cosa nuda se diventa ciechi. E mia Silvia invece da piccolo gli era nato, gli era sempre stata la preparazione di base. Cioè? Penso che mia mamma elementare andava la maestra che diceva guarda che sul figlio che manca preparazione di base. Poi andava ai medi e diceva ai professori quando avevi fatto questa preparazione di base? Che sta che l'unico giorno di ottobre in prima elementare gli ero umana e mi ha fatto preparazione di base e mi sono persa tutta le vite le sta segnate sta sempre. Guardi, sono tutto diversi, tutto differente. Mi va fin da piccolo che avevo già delle idee, ma poche ma confuse, poche ma chiare. Mi fin da piccolo che avevo già deciso qual che sarebbe stato il mio futuro. Mi fin da piccolo che avevo deciso di fare il pilota del Formula 1. E lei, il pilota di Formula 1, poi... E parto! Non mi sono pilotata solo! Se voi che te dico, io volevo fare il dottore. Sì? Anche nei zubi, si chiamano sempre dottore, infermiere, dottore, infermiere. Io invece mi toccava sempre fare una buona, non so. Quello che vuole fare il prete non capisce i nostri. E anche quello che non capisce un cazzo che vuole fare una sega, alla fine fa il contadino. No, sbagliate. E invece mi fiore, i tosi adesso. E mi succo dei chi, e vuoi fare di chi lavori, oh! Vuoi fare... Scusa, quanti anni hai detto? C'è per mai comunque sì. Scusa, cosa vuoi tu fare da grande? Da grande? Io se nano le vive così perché cresce. Cioè che tu hai esatto sogno. Quali erano i tuoi miti? I tuoi miti? E no, mi sa che ne hanno talmente tanti che non le vivi. Scusate, quanti anni siete? 9 anni. Infatti, mi fiore. Che vuoi? Che vuoi qualche spinta effettivamente? Che vuoi qualche... Che ho fatto fatica, però dopo... Allora, 7-8 tentativi sei riuscito a entrare in banca.
Ma lei? Ma l'altro giorno era perché era disoccupato, ho visto. Oh, che ha fatto tutto quanto il suo prove, e dopo spingi oggi, ma l'entra in banca. Ma sei fortuna. No, vabbè, no, caro. Se te puoi, sai, dimmi, se no... Quanto che dai? Quanto che dai? Ma se sai ancora il processo del far 15 giorni. Mi pareva a me. Mi pareva. Oh, questo del fatto, questo è. Infatti mi sento fiore del suo proprio spogliato. Non sei che dica ho paura fare questo, ho paura fare quell'altro, no, io state sempre appunto il va, il vien, gira, missia, ma sempre in mattonino davanti alla televisione, tu vedi che la drogata ai videogiochi. 33. Vorrei avere la carta d'identità qua la mia. Vabbè dai, andiamo ai buoni. Siamo sicuri, sì? Ah, perché ti puoi trovare da me, io Salvia. Senti, giovane aso. Allora, padrino? 28? Voglia. C'è in che condizioni là? E puoi dire però in piazza, però. Ok. 28. Chi che ha più o meno la nostra età si ricorda che noi si contentavamo veramente molto poco che avevi. Sanico Teresa, perché te vedo? De Delfina? Che razza telenovela che hai visto con me? Delfina? Si vede che suo padre che ti deve fare robe più salti. Vabbè, Delfina, ti ricordi noi altri, quando che ricevevamo i doni, i regali, era un avvenimento perché capitava una volta all'anno. Mi ricordavo sempre il mio primo regalo. Mio papà mi regalava un bel canocciaio. E voleva che ti facessi l'astronomo. No, gli era un messaggio. Cioè? Col canocciaio che ti vedi il secondo. È piscina, è cavallo. Tutto, e dopo tutta la sala da sole. No, temo che anche al moroso. Devo che è calcoloso. Che bel porco, zio. Questo! No, altrimenti secondo te non è poco, su dai una mussetta, basta. Cosa dice mussetta uguale? Mussetta uguale, vedi? 4 cantoni altrimenti dentro Svizzera. Oppure nascondino. Nascondino. Cucco, c'è mai una madre. Ben cucco anche guarda. Scondino. Mi penso che sia ancora là. Scontro drio un canton dentro una busa. A trattagliare il respiro. Convinto che qualcuno dei noi altri vaga a stanarlo. Io penso così. Ancora sconto e libero. E ho invidio. Sarà che lo è luna, sarà che sono smonato, ma senti i giorni non go voglia di niente, mi sento sul poltrona, miro sul letto, ronchisa un pochetto. Se fosse bien descrei, con dei vestiti bei, una donna senza pei potremmo dei. Vai monaca quella. Sarà che lo è una visione. Scureso un pochino. Una mosca fastidiosa per scuola sua gassosa mi seguo de ciaparla e non so Vai monaca quella.
sos mona, ma certi giorni non ho voglia di niente. No, no. Come da tagliare i piatti da lavare E a moglie al mare. Ma che mi sono dentro il sangue a Pio, altro che... Aiuto! C'è mio Paco! C'è mio Paco, per carità! Aiuto, aiuto, aiuto! C'è mio Paco! Eccolo qua, c'è mio Paco! E a testa! È un mio a testa! Ma quante teste che hai? Oh, aiuto! Oh, è un pitone! È un pitone! Siete sicuro? Oh, Controllevo. È un pitone! Fa qualcosa! Alena femmina! Alena pitona! Della famiglia dei boa! Anzi, date dimensioni! Perché mi sta la radio così alta? Che razzo di bello! Uno non te sa quanto ben che te sei dopo aver fatto un po' di ginnastica mattina. Però ti ricordi con gli altri come ieri, no? Che ti prendendo a un orario consono, verso un botto e mezzo. 8 e tre quarti. Esatto. E dove si trova? Si trovavano sempre al solito appuntamento davanti alla chiesa del patronato, giusto davanti alla chiesa a Piacenza dove era patronato, e ognuno arrivava con il suo bel vestito della domenica, perché era il vestito di lavoro e il vestito della domenica. Vestito della domenica come ieri era fatto. I funghi. Quando che era stagione però. E pizza margherita col prosciutto, cotto, senza polifosfato. Magari era solo polifosfati senza prosciutto. Ogni giorno delle piste allucinanti, delle robe di tutti i tipi, che uno prova a dare in piste. Prova a dare, De savo. Oh, più così, perché? Perché i camerieri arrivano col carrettino, ma non per portarti in piste, per portarti il menù, pari a 3 cani, quindi se uno... Uga si chiamava. Cioè, poche cose che era e si chiamava anche Uga. Pensati come che poteva essere. Se in compenso quando si mai arrivava su Uga, vuoi che ti impissi la sigaretta? Anda, mi passi il piron per piacere. Il piron. Piron alla francese, piron. Le nostre radici che aveva sopravvento. Era il dietro che si vendicava. Il dialetto che si vede. Mi ricordo come Morosa era un tipo di quei semplici, dopo adesso che vuoi chi si accosta e vuoi minosa. Era, secondo te, all'epoca, mi diceva sempre, guarda, mi voglio un toso semplice, mi voglio un toso dolce e al tempo stesso guevai. Ma voleva un uomo o un profiterò? Le seda. La camicetta? Le seda trasparente tutta quanta piena di pisso. Ma poi va la massa onta stramazzata il piso perfetto, crea l'atmosfera con la camicetta. Pisso traporato, non sa per skate, tutto quanto riccia, roba, paillette. Il dialetto si vendica, si dice pizzo, come uccello, con 2 L, no? E a me fa con voce suadente, amore tesoro!
questa qua l'ho comprata per te. Parmi, tu hai mica questa che la ballava. Andati. Parmi. E vuoi metterti in difficoltà? E te manda dall'alto al basso. E mi ha fatto il trabocchetto. Sì, perché pensa che non ha guarda, non siamo miei. Guarda, amore sei single, hai bevuto qualcosa? Questa è l'unica volta. Perché è da finirla di scuare sul piatto dove che te mangi. Va bene, scuola sul tuo. Ma qua era il vero posto, è il posto dove non avete Si è organizzato da quante ore dove sei qui della nostra classe? Dove sei che sei? Abbiamo fatto una voce avanti, così riuscivo a suonare nei 20 contemporaneamente. Dai, un secondo mini. Facevo i concerti. Sì. E cosa facevo anche? Dica. Scrivevi non su ai muri. Come si scrive Cossiga? Cossiga come si scrive? Cossiga. Lo sai, insomma, ormai anche i muri. Ma dopo organizzavamo anche delle azioni che fossero dei veri record. Esatto. Noi che avevamo il mito dell'impossibile. Esatto. E il primato. Il Guinness. Volevo essere come a Mira. Volevo essere i primi, soprattutto. Over the top. Mi ricordo che a volte che avevo su organizzare un record tutto mio. Cioè mio personale, capisco? Che fosse solo mio e di nessun altro. Che avevo panza che mi stufava, che aveva una vescica come un palombaro, che avevo le gambe che si ingroppava. E alla fine ecco fatta. E subito sono stato preso da un senso di abbandono, come del voto, come quando una roba te assa, una roba tua, sai, un senso di nostalgia. Però questa è stata la volta che ho capito il vero significato di liberazione. E non altri che avevamo veramente questo, dovevamo farlo ancora tutti quanti. Sì. E ora che abbiamo deciso di trattenerla. Sì. E se sostenevamo con vero spirito, dai, resisti! Non troviamo! Che duro! Dai, ancora di più! Mezza giornata, un giorno! E alla fine abbiamo fatto tutti quanti insieme contemporaneamente. Ma che avevo fatto il record dopo? Non so, ma abbiamo capito il vero significato di comunione e liberazione. Il fumo del turismo è il fumo del primo spineo. Dal corteo della processione al corteo della manifestazione, altro che La sessione del PC in confronto avanti era e orsoline scalze. Esatto. E la politica era sudore, sangue, fatica. Esatto. Non come adesso. Adesso si diventa mistica. Sempre maggiormente si ripropone il miracolo italiano. Il miracolo italiano, sì. E il cervello di italiani si squaglia. Come San Gennaro. Esatto, un po' come San Gennaro. E Madonnette che piange lacrime e sangue. Te sei? Specie quell'anno, Quell'anno era veramente forte. Cioè, sai che l'anno in cui tutto ti va dritto, tutto quanto funziona, tutto quanto che marcia come un orologio, tutto quanto che si incastra al suo modo, nel modo giusto. Io mi ricordo, ma forse perché ero innamorato, forse perché. Mi chiamava 6 marzo. 8 marzo mi chiamava. Perché era la festa della donna. O forse perché avevo 20 anni, ecco. Certo che i fiori non si è mai sta profumai come che là. E i rospi non ha mai mangiato lo schivone come che là. E le galline giurano di non aver saia mai schiti gustosi come che là. Insomma un anno veramente indimenticato. E se questi momenti così importanti per la crescita, la formazione del carattere virtuoso, che è persone che più ti vuoi bene, che ti sta vicino e che devi stare insieme. Pensa che figli che i Beatles sono divisi. I Beatles? Sì, i Beatles. Pensavo che parlassi ai tuoi genitori. Perché per me i Beatles... Cioè, venivi, ti già a imitare. Siete sicuro che... Ah, che non ti vedo Al manico che è sempre duro e è duro a venire, cioè a gonfiarsi. Io guarda che roba, cioè, guarda che la tecnica cosa che fa, guarda che razza di chitarre e che corda, guarda che roba. Se ne vede lusso questa qua. Ma mi hai fatto studiare, gli era meglio suonare che a eco anche che avevo una eco. Ma se ne Fender sta qua se ne Fender! Sta toccando, no! Non sta toccando! Sta toccando! Ecco cosa
musica che avevo, la musica era importante per me. La chitarra che sta toccata e l'amplificatore soprattutto che aveva il distorsore, no? Quel distorsore così. Ripete sempre la stessa classe. Riforma, oh, riforma, do, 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 do. Anche a meno se caffeia, 3-4 porti e cattiva, prima goini di sanità, essa pensione, il cataià, e resta becco e bastona, a muso duro e barella franca. Davanti e mi resto qua, a muso duro e paretta franca, tutti avanti e mi so giovane, a muso duro e paretta franca. Avanti, ridere, ecco il miracolo, ecco il prodigio, questo governo detto prodigio, magna formaio e filigrana, con quel che costa. Va bene, Tosi? Chi siete? Va bene, Tosi? Stiamo trovando un po' a parlare, a stare insieme con noi altri, insieme tra voi altri, mie TV e che altro. Perché è importante che noi altri parliamo, e là, è importante che noi altri parliamo, dialoghiamo, diciamo robe che abbiamo dentro. È importante che noi altri tiriamo fuori quello che abbiamo dentro. Tiriamo fuori quello che avevo dentro, che se confrontiamo. E ora facciamo così. Dici un argomento. Ecco, proponiamo altri l'argomento di oggi. Dai, proponiamo altri l'argomento e parliamo di me. Così, con massima libertà. Dici che non è libertà. Ecco la libertà. Parlare di quello che sei. Qua siamo tutti quanti tra amici. Tony, dici la tua esperienza sui rapporti tra sé. La tua esperienza, ecco. La tua esperienza sui rapporti. La mia esperienza. Quale esperienza? Quando che sei rapporti? Io ho detto, neanche me una volta mi non riesco ad avere un rapporto. Rapporti, magari. Tu sei rapporti. Luigi! La mia esperienza me la ricordo bene perché guarda, poi me la ricordo benissimo il primo rapporto, me lo ricordo perfettamente anche perché è stata ieri sera. Mi ricordo guarda, bene perché era scuro, che c'era la luna, faceva freddo, ero da solo. Per me questa è la mia prima esperienza, questa è la prima e l'ultima, non è stata più esperienza. Perché caro mio, secondo me l'amore è un verticale di un desiderio orizzontale. Non so se te lo reso l'idea.
Vasco, uno che ti fa un esempio del genere. Berlusconi. Non era né un sogno, era un incubo. Pensa, avevamo due governi, capisci? Non è possibile, gli italiani che ho un culo solo, non so come. Fuori, e ora Berlusconi mi diceva, non sta preoccuparti, vieni qua, Tranquillo. toccami. Io toccavo e la mano diventava di oro. No, Io toccavo quest'altra mano, diventava di oro quest'altra mano. no, Gli era più monetava il naso. duro. Poteva anche essere che si toccava il banco. E poi improvvisamente faceva i sgravi fiscali. Sì, Niente tasse, niente, IRPE, niente. 2 milioni e mezzo di posti di lavoro nuovi, 3 volte